E così si fece sera e disse al mitra l'indovina: sia benedetto questo giorno e questo luogo e lo spirito che uscì dalle tue labbra. Ed egli rispose: sono io che ho parlato? Non sono stato anch'io un uditore? Poi discesi i gradini del tempio e tutto il popolo lo seguì. E raggiunta la nave, restò in piedi sul ponte. E nuovamente, volgendosi alla folla, alzò la voce e disse: popolo d'Orfalese, vi lascio per ordine del vento. Io non ho la sua premura, eppure devo andare. Per noi viandanti, eternamente in cerca della via più solitaria, il giorno non inizia dove finisce un altro giorno, e nessuna aurora ci trova dove il tramonto ci ha lasciato. Mentre la terra dorme, noi navighiamo. Noi siamo i semi della pianta tenace che appena maturi, come un cuore gonfio, il vento disperde. I miei giorni tra voi furono brevi, e più brevi le mie parole. Ma se la mia voce appassirà nelle vostre orecchie e il mio amore svanirà nella vostra memoria, allora tornerò e vi parlerò con cuore più ricco e con labbra più generose di spirito. Certo, ritornerò con la marea, e ancorché possa rapirmi la morte e un vasto silenzio svilupparmi, cercherò sempre la vostra comprensione e non cercherò invano. Se ciò che ho detto è verità, dovrà rivelarsi in una voce più chiara, in parole più affini ai vostri pensieri. Parto con il vento, o gente d'Orfalese, non già nel nulla. Ma se oggi il mio amore non si è compiuto nelle vostre aspirazioni, di questo giorno fate almeno una promessa per un altro giorno. L'uomo muta nelle esigenze, ma non nell'amore, e desidera sempre soddisfarle. Sappiate dunque voi tutti che tornerò dal grande silenzio. La nebbia che all'alba si dilegua, abbandonando sui campi la rugiada, si alzerà per raccogliersi in nube e disciogliersi in pioggia. E io fui come la nebbia. Nel silenzio della notte ho camminato per le strade, e il mio spirito è penetrato nelle case. I vostri cuori mi palpitavano in cuore, il vostro fiato mi si è posato sul volto, e vi ho conosciuto tutti. Vi ho conosciuto nella gioia e nel dolore, e nel sonno i vostri sogni furono i miei sogni. Tra voi, sovente, io sono stato un lago in mezzo alle montagne. Specchiai le vostre vette e le rotonde chine e anche il passo dei vostri greggi di brame e di pensieri. Il riso dei bambini come ruscelli feriva il mio silenzio e il desiderio ardente dei giovani come fiumi. E chiusi nella mia profondità, questi ruscelli e questi fiumi canteranno ancora. Ma assai più dolce del sorriso e più grande di ogni desiderio mi giunse il vostro infinito, l'uomo immenso, dove voi tutti siete cellule e nervi. Nel suo coro la vostra voce non è che un muto singhiozzo. È nell'uomo immenso che voi siete immensi. È nel guardarlo che vi ho guardato e vi ho amato. Quali visioni, attese e orgogli si leveranno oltre quel volo? Come la quercia gigantesca carica di fiori è il vostro uomo immenso. La sua forza vi lega alla terra, la sua fragranza vi solleva nell'aria e nella sua stagione voi siete immortali.
È stato detto che nella catena voi siete deboli nel vostro anello più debole, ma questo è vero a metà. Voi siete anche forti nel vostro anello più forte. Misurarvi con il metro dell'azione più meschina è come calcolare la potenza dell'oceano dalla sua fragile spuma. Giudicarvi dagli errori è come biasimare le stagioni per la loro incostanza. Certo, voi rassomigliate all'oceano, e benché le navi pesanti di carichi incagliate sulle vostre rive attendano le maree, così come l'oceano, voi non potrete anticiparle, e anche alle stagioni rassomigliate. E benché il vostro inverno rinneghi la vostra primavera, essa, coricata in voi, sorride intatta e sonnolente. Non pensate che vi parli così affinché commentiate: ci lo do per bene, e in noi non vide che il buono. Ma io vi dissi soltanto a parole quello che già il vostro pensiero sapeva. E che cos'è la parola se non l'ombra della conoscenza inespressa? I vostri pensieri e le mie parole sono le onde emanate da una malchiusa memoria, testimone del nostro passato e degli antichi giorni in cui la terra ignorava noi e se stessa nelle notti del caos. Uomini savi vennero a darvi la saggezza. Io sono venuto a imparare da voi. E ho trovato qualcosa di più grande della loro saggezza. La vostra fiamma spirituale più lucente di quella luce, mentre voi, distratti al suo espandersi, piangete lo sfiorire dei giorni. E ho trovato la vita che anela la vita in corpi spaventati dalle tombe. Qui non vi sono tombe. Queste montagne e questi piani sono la culla e la pietra che facilita il guado. Quando passate per il campo dove avete sepolto i vecchi, guardatevi intorno e vi vedrete con i figli danzare la mano nella mano. In verità, sovente, voi giocate senza saperlo. Altri uomini vennero a dare alla vostra fede promesse dorate, e voi a loro avete reso ricchezze, potenza e gloria. Io vi ho dato meno che una promessa, eppure siete stati con me più generosi. Mi avete reso la sete più profonda della vita stessa. Per un uomo non vi è certo dono maggiore che mutare ogni ragione in una bocca ardente e la vita in una fonte. E qui sta il mio onore e la mia ricompensa. Quando bevo la fonte, trovo l'acqua viva anch'essa assetata, e mentre io la bevo, essa mi beve. Tra voi, qualcuno mi ha stimato troppo fiero per ricevere doni. Invece, io sono troppo fiero non per accettare un dono, ma un merito. E sebbene abbia mangiato bacche di collina quando mi avreste ospitato alla mensa e dormito nel portico del tempio quando con gioia mi avresti dato asilo, non è stata forse la vostra amorosa premura che di giorno e di notte rendeva dolce il cibo nella mia bocca e le visioni nel mio sonno? Perciò io vi benedico ancora. Voi date molto e lo ignorate. In verità, la cortesia che si ammira allo specchio si tramuta in pietra, e una buona azione che si lusinga è madre di una maledizione. Qualcuno di voi mi ha giudicato distante ed esaltato nella mia solitudine, e avete detto: non discute con gli uomini, ma con gli alberi della foresta. Siede solitario sulle vette dei monti e scruta dall'alto la nostra città. È vero,
Ho scalato montagne e attraversato contrade remote. Ma come avrei potuto vedervi se non a grande distanza ed a grande altitudine? Altri di voi mi hanno detto in una tacita rivolta: Straniero, straniero, amante di irraggiungibili altezze, perché vivi sulle cime dove l'aquila nidifica? Perché ricerchi l'impossibile? Quali tempeste vorresti imprigionare? E quali uccelli invisibili insegui nel cielo? Vieni e sii come noi. Discendi, sfamati con il nostro pane e dissetati con il nostro vino. Così pensarono nella solitudine dell'anima. Ma se la loro solitudine fosse stata più profonda, avrebbero capito che cercavo il segreto della vostra gioia e del vostro dolore, e inseguivo soltanto il vostro immenso librato nel cielo. Ma il cacciatore è stato anche la preda, poiché molte frecce mi si staccarono dall'arco cercando il mio petto. E il volatile è stato anche il rettile, poiché quando le mie ali si tesero nel sole, la loro ombra imitò la tartaruga sulla terra. E il credente è stato anche l'incredulo. Poiché sovente immersi il dito nella piaga per conoscervi e credere in voi. Con questa fede, con questa coscienza vi dico, non siete rinchiusi nel corpo, né confinati nelle case o nei campi. Quello che siete dimora sui monti ed erra nel vento. Non è qualcosa che striscia il sole per scaldarsi o scava nel buio per trovare un rifugio, ma è qualcosa di libero, uno spirito che avvolge la terra e muove nell'etere. Se le mie sono vaghe parole, non provate a chiarirle. Nebuloso e vago è il principio di ogni cosa, ma non la fine. E allora, simile a un principio, ricordatemi. La vita e tutto ciò che vive non è concepito nel cristallo, ma nella nebbia. Ricordandomi, non scordatevi di questo. Ciò che in voi sembra più fragile e confuso è più forte e più preciso. Non è forse il respiro che vi ha eretto e temprato lo scheletro? E non è forse il sogno che avete già dimenticato che ieri vi costruì la città edificando ogni cosa? Se solo voi poteste scorgere il flusso di tale respiro, non vorreste vedere più nulla. E se solo poteste udire il mormorio di tale sogno, non vorreste ascoltare altro suono. Ma voi siete sordi e ciechi, e questo è un bene. Il velo che vi offusca gli occhi cadrà per mano del suo tessitore. E la creta che vi mura le orecchie sarà bucata dalle dita che l'hanno impastata. E voi vedrete. E voi udrete, e non rimpiangerete di essere stati sordi e ciechi, giacché conoscerete in quel giorno la ragione occulta di ogni cosa, e così benedirete l'ombra come avreste benedetto la luce. Ciò detto, si guardò intorno e vide il nocchiero alla barra del timone scrutare le vele gonfie e l'orizzonte, e disse: Troppo paziente è stato il pilota della mia nave. Soffia il vento e le vele sono inquiete. Anche il timone chiede la sua rotta, eppure il pilota ha atteso con calma il mio silenzio. E questi marinai, che già intendono le voci del mare aperto, hanno saputo ascoltarmi pazienti. Ma non mi aspetteranno più a lungo. Sono pronto. Il fiume è sfociato al mare
e la grande madre accoglie nuovamente nel suo grembo il figlio. Addio, popolo d'Orfalese, questo giorno è finito. Su di noi sta reclinando come il giglio acquatico nel proprio futuro. Noi serberemo quello che oggi ci è stato donato, e se non basterà, ci riuniremo di nuovo per tendere insieme le mani al donatore. Ricordatevi che tornerò fra di voi. Un attimo, il mio anelito raccoglierà saliva e polvere per un altro corpo. Un attimo, e in una breve calma di vento, un'altra donna mi partorirà.